30 destra 6, 40 destra 6, in sinistra 5, in destra 4, e subito tornante sinistro, 80, ritarda, tornante destro, veloce, aggancia in uscita, veloce, aggancia in uscita. 50, la cappelletta, destra 5, pieno, aggancia per sinistra 5, sinistra 4, più più, sinistra 4, più più, sinistra 5, sinistra 4, più più, in destra 5 tieni, destra 5 tieni, sinistra 4 tieni, per destra 5, lunga e chiude, destra 5, lunga e chiude. in sinistra 4 vai in sinistra 4 vai in destra 5 in destra 5 tienila lì 30 sinistra 5 e subito tornante a destra sinistra 5 subito tornante a destra sporco aggancia l'uscita 80 80 anticipa a sinistra 2 gira chiude vai anticipa a sinistra 2 gira chiude vai 30 ritarda a destra 4 tieni e vai in sinistra 5 lunga in destra 5 chiude subito sinistra 4 più più taglia su ponte sinistra 4 più più taglia su ponte sinistra 2 gira tanto in destra 5 su scollino stacca in destra 1 si sale destra 3 20 attenzione sinistra 2 20 destra 5 su dosso destra 5 su dosso subito sinistra 6 ricorda destra 4 tieni subito sinistra 5 tieni subito sinistra 5 ma lo scollino stai a destra subito sinistra 3 vai 20 ritarda sinistra 3 lunga tieni vai per destra 4 più più credici 30 destra 4 meno meno e tieni stacca prima dello scollino sinistra 3 vai stacca prima dello scollino sinistra 3 vai 20 ritardo a sinistra 2 apre 3 lunga 2 apre 3 lunga destra 5 20 inversione destra via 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 40 sinistra 4 vai 40 sinistra 4 tieni sinistra 4 tieni e vai 40 sinistra 4 tieni e vai 40 destra 4 chiude 3 4 chiude 3 subito sinistra 4 40 ritardo a destra 1 per sinistra 3 vai 10 sinistra 4 tieni e vai 40 sinistri stacca destra 1 stacca destra 1 30 destra 3 lunga lunga apre e stacca tornante sinistro lunga lunga apre e stacca tornante sinistro per destra 6 in sinistra 4 lunga e chiude e al secondo tempo chiude c'è un pezzettino subito tornante destro in destra alla pianta chiude 3 20 tornante sinistro sporco in destra 4 sinistra 3 destra 4 sinistra 3 vai alla zebra a sinistra 2 20 tornante a destra leva 20 tornante destro leva così 40 a rosso destra 3 in sinistra 3 e subito tornante sinistro leva bravo destra 3 in sinistra 3 meno meno e subito tornante destro 3 meno meno e subito tornante destro per destra 3 chiude in sinistra 3 in destra e subito tornante destro leva è finita tornante destro leva no tornante destro leva in destra 3 umida 20 3 umida 20 in sinistra 4 rosso rosso chiude 2 tornante destro 10 tornante destro 10 Grazie.